Guardate che giornata ragazzi, come volano questi sportivi col kite. Viva la Rambla! Come diciamo a Roma, ci arisemo, stiamo qui alla Rambla, Lido di Maccarese, a pochi chilometri da Roma. Guardate che mare, guardate che spettacolo. E guardate chi c'è, Sandrino, il Johnny Sins di Lido di Maccarese. L'estate fa il barman, l'inverno? Sì, te lo dico. Qui si cucina, si assembla, si fanno cose fredde. Come potete notare, il vento tira. Oggi voglio fare un aperitivo buonissimo, freddo, crudo, che ti stimola proprio a una bella bevuta. Poi ci pensa Sandrino. Max, io invece oggi ti preparerò una super ricetta, una rivisitazione di un grande classico, l'Hurricane. Quindi andremo a utilizzare passion fruit fresco, zucchero, menta, rum, lime. Ovviamente non potrà mancare il nostro chinotto, che andremo a sostituire a parte di una bevanda che andremo a ricreare tutto. Spigola già sfilettata, gli leviamo la pelle, coltello piatto, e tirate fino a togliere tutta quanta la polpa. Facciamo delle striscioline, eccola qua. Quindi un pesce bianco già battuto, mi raccomando. Quindi lo tenete almeno 48 ore dentro al freezer, poi lo decongelate dentro al frigorifero e così lo potete mangiare tranquillamente crudo, senza nessun problema. Allora, i cubetti devono essere non troppo grandi, deve essere un qualcosa che si scioglie nella bocca, perché così lo mangiate tranquillamente, deve essere un qualcosa proprio di elegante. Max, io intanto so preparare 2 chinotti, vai. Proprio un salto nel passato. Max, partiamo così. Che buono. Guarda un po' Sandri, dentro una bella coppetta, poi il lime, massaggiatelo bene. Così, con violenza, senza fargli male però, devi sentire il polso. Max, ecco. Lo sai che forse sto taglio te lo rubo? Questo qua fanno così i brasiliani, Mi ricordo sempre una vecchietta a Copacabana nel 91, mamma mia, sto immancharinato. E ho fatto un capodanno e c'era sta vecchietta su sta cassettina, faceva sti lime tutto il giorno e faceva la capirigna, mamma mia che spettacolo, la più buona capirigna del mondo. Poi un po' di zenzero, prendiamo una bella parte, una bella radice. Cucchiaio, vi ricordate? Per pulire lo zenzero? Niente per le patate, non sprecate niente. E questa è la cosa migliore che potete fare. Questo lo fanno in Oriente, lo fanno così, lo puliscono. Grattugia sottile, vedete, proprio fina. E guardate quello che prendo io dello zenzero, quello che sta qui sotto, guarda camera umana, giù, poi mescolo, mettiamo un po' di peperoncino, che a noi ci piace piccante, se non è piccante non è per noi, vai così, basilico, così a pezzettini. E poi l'olio nostro, qua siamo in Sicilia, siamo sotto l'Etna, Sigulus si chiama questo olio, è di Don Peppino. Sicuramente ha fatto bene. Stavo male col Covid. Vedete chi mangia come cucino io, guardate come stanno. L'olio buono sempre. Ma c'è il sale? Guarda un po' chi ce lo porta. La salina, la salina. Grazie. Metto un po' di sale qua dentro. Sandri, vai, parti te. Parti. Allora adesso facciamo uno sciroppo semplice, quindi andremo a prendere sciroppo, ovviamente si parla per 2-1, quindi andremo a mettere 2 parti di zucchero, sì, e una di acqua, possibilmente calda. Questo sciroppo però che cosa ha in particolare? Lo andremo a preparare con lo shock termico, ovviamente una tecnica ampiamente utilizzata in cucina. Quindi acqua bollente e zucchero. Adesso arriveremo a pieno di scioglimento e poi andremo a fare uno shock termico. Io già mi sono preparato. Bella fredda. Guardate che figata, questa è una figata. Con ghiaccio e una ciotola all'interno. Questo è uno sciroppo che possiamo fare con tutta la frutta fresca. Questo qua perché? Per mantenere appieno tutte le proprietà della frutta, in particolar modo aiuta a mantenere l'acidità del frutto e anche il colore. È una tecnica che possiamo utilizzare con frutta fresca, ad esempio di stagione, lamponi, more. In questo caso andremo a utilizzare un passion fruit. Quindi tu che fai? Metti la frutta dentro? Allora, già mi sono preparato la polpa. Adesso che cosa facciamo? Andiamo a mettere all'interno del colino la polpa. Vuoi il cucchiaio? E adesso aspetta, posso starti dietro? Max, solitamente ci sto io dietro però. Dai, vabbè, dai, oggi famo un po' così, dai, un po' per uno. Che questa tecnica è ampiamente utilizzata nel bar, soprattutto per sciroppo di passion fruit, appunto, che figata. e lamponi.
Ci vuole pochissimo, Max. Vai, io direi Basta? che Vai, siamo. ci siamo. Vai. Lo sciroppo è pronto. Quindi Fighissimo. adesso che cosa andiamo a fare? Per la ricetta andremo a dimmi. utilizzare rum, angostura, dello centrifuga di zenzero, Ok? che mi sono già... Senti, ma per chi non c'ha la centrifuga, come ho fatto io, potrebbe andare bene? Che Con lo la grattano? grattugia va benissimo, ovviamente ci saranno dei piccoli residui frammenti, certo. che comunque a me piacciono sempre, da quel Almeno è da tono selvatico al No, cocktail. che poi è naturale. Andiamo a mettere lo zenzero, 1 CL di zenzero. Vai. Olè, guardate che bel colore. Io Sì. consiglio sempre di utilizzare ingredienti estremamente freschi, come avete visto con lo sciroppo. Poi andiamo a mettere dello sciroppo 2 CL. Olè. Perfetto. Io sto a controllare, così sto, Lime ne facciamo uno per uno. Quindi massaggetto sempre lo dovete fare, il massaggio sempre. Quello sì, oh. Ok. Poi Io utilizzo il Premi Lime. Fighissimo questo Però qua, vai. possiamo fare anche così, uno e uno, vai. perfetto. Un lime intero ci va. Un lime intero sempre, Mazza, che Max. buono. Con la tua ricetta secondo me ci sta molto bene, vai. Sempre per rimanere in tema viaggi, questa è una ricetta Rum. che bevevo alle Barbados. Bello, rum, Sì. quindi ambrato, prendi un Sì, rum un ambrato. bel rum scuro. Dai, vedo l'ora per sta venire a bava, dai, Sandri, quanto ci mette a fare Questo sto è anche cocktail, per vedere mannaggia. che dei grandi cocktail si Mamma possono fare mia. tranquillamente assemblandoli all'interno di un bicchiere. Non serve shaker, quindi dovete rimanere lo shaker, fate col bicchiere, tutto dentro al bicchierone. Bicchiere raccomando grosso, no così piccoli. Ecco qua. Vai. Poi Ghiaccio. a mettere il ghiaccio. Mamma mia, che voglia. Poi questo sfondo del mare, con la gente là che sta più al sole, proprio ti viene una sete fantastica. Ole! Corbotto, il Vai. chinotto corbotto, vai. Ecco qua. Mamma mia, dai, c'ho E a sete. questo punto io aggiungerei ancora del pesce. Vai, al vai, fruit. sì, ci sta tutto, Sì, vai. Max. Vai. E mo qua i semetti ci stanno tutti, Sì, buoni. per forza. Non può, Quando si beve, non quando si può beve. mancare per una ricetta del genere l'angostura. E poi andiamo a guarnire con della menta. Mai solo un ramoscello, un bel mimbuché, ne prendiamo fatti dirchi. 3 pezzi e giriamo, via. Olè. Si può adesso? Si può sì. Andiamo. Cannuccia No. o senza cannuccia? Ma senza cannuccia, ma che c'è? Andiamo così? Così. La nostra? Oh. La vostra? Salute a tutti, La vostra ragazzi. pure? Da paura. E questo sta benissimo il piatto mio. Bravissimo. Max. Bello, ti prego. Ah, Max, fresco. però sbrigate, perché Devo- sennò mo qua mi sta- finisce subito. Vai, forza. Allora, pomodoro, sempre dell'altro Sandrino, tutti Sandro si chiamano. Guardate questo pomodoro dentro, guardatelo, Guarda che fetta, è una fetta di carne questa. Guardate che spettacolo. A Sandrino, preparare un altro per Camera Woman, va, che se l'è Max, meritato. subito, Vai. Lo preparo pure per me perché Vai. oggi ci metti un pochino troppo. Vai, va? mi sto a sbrigare, sto a volare, volo. Quindi pomodoro d'insalata, bello, sostanzioso, carnoso, lo deve sentire in bocca proprio, capito? Come una fettina di carne. Poi mi serve il peperone. Queste le papacelle, le conoscete? Sono carnosissime, scrocchiano come che, croccanti, carnose. Ah. Poi, sempre a dadini la facciamo, così è più facile da mangiare, non vi casca niente. Se vi casca è problema vostro, lo raccogliete. Pezzettini di... Max, a c'ho pezzi- fame. Ecco, poi sta a mettere fretta, guarda come sto a 3000. Insieme ai pomodori, eccoli qua. Cipollotto, che faccio? Non ci devo mettere il cipollotto. Parto dal verde. Via, senti, oi! Vai! Si festeggia, sembra champagne proprio, vai. 2 capperi dissalati qua dentro, guardate che bello, fresco, freschissimo. Mentre facciamo insaporire bene il pomodoro, il peperone e i capperi, con un po' d'olio buono sempre, qua così, tanto, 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 qua. Ah. Vai, così. Io metto le alghe, le wakame a bagno dentro l'acqua. Ma sarà pronto camera 1? Ma penso di sì, sarà pronta sì. Vai. Vai. Camera 1 E camera 2. Salute. Camera 2. e olè. Vai, vai, vai. Olè. Vai, guarda un po'. Ah, Mm. che ragazzino c'avevo. Poi, Cos'è quella la cosa bella dei tuoi piatti? Riesci a farmi volare coi piedi per terra. ra, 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 ra. I barba sono cantastorie, quando stanno là davanti ti raccontano un sacco di fregnacce. Ecco perché il pomodoro, strofinate la fresella,
Queste sono napoletane. Ah, guardate, belle, sottili. 2 ne facciamo perché ci sta pure l'amichetto mio. Beh, vorrei vedere Max. Voi vedete, rofinate bene col pomodoro, la polpa qua, ci deve stare tutta dentro. Vuoi bere qualcosa? Ma Sandri, offri, non fa scappare le ragazze, vai. Strizzo bene le alghe, guardate. Queste le trovate ormai dappertutto, anche nei supermercati, nei corner quelli là etnici. È nato un amore. Qua fa pure i fidanzamenti al dia annubliato, al neo celibato, matrimonio. Buonissimo. Buonissimo, fa una roba buona. Buonissimo. Bagno la frisella con l'acqua delle alghe, ecco qui. Diventa bella, morbida e allo stesso tempo non deve essere morbida, stramorbida che si sfragna, deve essere un po' croccantina. Però qua gli diamo anche sapidità con l'acqua delle alghe. E impiattiamo, vai. Pomodoro, peperoni e la cipolla qui. Guardate che colori spettacolari. Poi la spigola, guardate come si è cotta con il limone e lo zenzero. Qui. E poi le alghe, guardate che bello. Così. E poi l'olio. Guardate che frisella. Oh, sei pronto, Sandri? Adesso. Max, io sono pronto, in 4 taglio, vai così. Allora, prima la ragazza, aspetta, gli faccio un piattino suo, guarda, così. Vai, così, assaggia, dimmi che ne pensi. La verità, Non ci... Sandrino, vai, ti è bello di papà, vai, vai, io. Tanta roba. Max, è esagerato questo. Che buono! L'avete capito la morale? Dovete mangiare bene, dovete bere bene e fate tanta amicizia, divertitevi, godetevela sta vita, godetevela che non si sa se ce ne sta un'altra, Questa è unica e preziosa. Vai, vai! Alla salute! Che buono!